C'è un pedalato e bicicletta, volo andare via la pancetta. Quando io sono in solidà, mi attacco alla moraggia. Quando il sole è solterò, ammure spacca e padezò. Volo a questa minera, mia moraggia è passato nel mare. Quando io sono in discesa, mia moraggia chiedo la cerveza. E alla moraggia, noti con l'acqua, ma la cerveza non la bicicletta. Però non è gira.